Without the presence of the Lord, we are the darkness. We need the forgiveness of God. Abbiamo bisogno del perdono di Dio, ragazzi. Credete nel Signore Gesù Cristo. Alleluia. Non siate dei peccatori ribelli. Non siate dei peccatori ribelli. Non siate dei peccatori ribelli. Gesù Cristo è il Signore dei Rezzi. Gesù Cristo è il Signore dei Rezzi. Gesù Cristo è il Signore di tutti. Perché siamo sinners. Nei bisogna la scuola di Dio. Nei bisogna la scuola di Dio. Nei bisogna la scuola di Dio. Gesù Cristo è il Signore. Gesù Cristo è il Signore. Gesù Cristo è il Signore. Gesù Cristo è il Perpente. Repent of all your sins, arrepientanse de sus pecados, abandonen la maldad y sigan la palabra de Dios antes que sea tarde, un día será tarde, no habrá más tiempo para repetirse, abandonen el pecado, la inmoralidad, la mentira, el adulterio, abandonen el vicio, abandonen el camino de la perdición y sigan el camino del Evangelio, follow the way of the gospel, because only Jesus is the Lord, he's a savior, he's not a religion, here there's to be idols, don't believe in idols, believe in Jesus, hallelujah, Jesus is the Lord, Jesus is the Son of God, Jesus is the Savior, hallelujah, we live in the soul, we need to follow, we need the power of the Holy Spirit to be faithful, to be more than conqueror in this world, abbiamo bisogno della presenza di Gesù, non siate ribelli, non camminate nel buio, non camminate nel peccato, seguite Gesù Cristo, Gesù Cristo è la via, la verità e la vita, la salvezza per ogni peccatore che si pente. non si italia, non si cuenta, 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 non si cuenta. di passaggio in questa terra bisogna credere bisogna credere nel Signore Gesù Cristo stiamo di passaggio in questa terra hai che creere nel Signore Gesù Cristo è il cammino è la verità è la vita arrepentiti alleluia arrepentiti e credere nel Gospedale è il momento di riconoscere è il momento di riconoscere perché Gesù è venuto arrepentiti e credere nel Gospedale alleluia Gesù Cristo è morto di calvare alleluia only by the blood of Jesus we can save our souls only by the faith in the name of the Lord Jesus we have the salvation alleluia arrepentiti e convertiti abbandonate il male abbandonate la via larga non siate ribelli Gesù Cristo è la salvezza per la tua anima only through the Lord Jesus we have the eternal life read the Bible people read the gospel believe in the gospel follow the way of the Lord follow the word of God alleluia only the word of God is the light is the truth we need to know the truth of the word of God of the Bible of our Lord Jesus alleluia magnificent name above above every name the name of the Lord is the name with all power with all majesty the name of Jesus alleluia is salvation is hope is peaceful repent today maybe tomorrow you don't have more time maybe tomorrow you don't have time maybe today is your last day believe today alleluia repent the judgment of God is near believe sinners repent follow the way of the Lord Jesus read the Bible the Bible is the truth leggete la Bibbia read the Bible alleluia the Bible is the word of God sing no more sing no more surrender your life to the Lord follow the Lord sing no more believe in the gospel Jesus died the cross for you sinner believe and you will receive the forgiveness of God you will receive the presence of the Holy Spirit we need the presence we need the power of the Holy Spirit of the Holy Spirit to walk to walk to follow the way of the Lord alleluia Jesus is the only saver Jesus Christ is the Son of God repent and believe in Him glory to the Lord alleluia alleluia alleluia